Su, vai, ta, porta, controlla, uno, due, rimettiti bene, rapido, passaggio, apita, bravissimo, gioca, bene sta palla, vai, su, ta, ta, buono sto primo controllo, rimettiti bene, su, uno, uno, due, orienta e gioca, si, apita. Vai, vai, l'altro piede, dammela con l'altro piede, col sinistro, controlla di destra o giochi di sinistra. Bravo, bravo, rosso, sì, giallo, sì, rosso, giallo, rosso, e vengo, dai, bravo, dammela bene, su, giallo, e vengo, dai, sì, bravo, stacca di forte, stacca di forte, controlla e gioca, vieni dentro, vieni, vieni dentro, vieni dentro. Vieni, vieni dentro, vieni, racconto, rapido, controlla destro, uno, gioca, bravissimo, ancora, giallo, veloce, uno, vai a cacciare, controlla e tira, via. Stop. Bravo. Accelera. Bravo. Oh, bravo piede, vai.